Buongiorno, di Sandro Penna, finestra. È caduta ogni pena. Adesso piove tranquillamente sull'eterna vita. Là, sotto la emessa, al suo motore, è di lontano un piccolo operaio. Dal chiuso libro adesso approdo a quella vita lontana. Ma qual è la vera? Non so. E non lo dice il nuovo sole.